Attenzione perché questa partita mi ricordo che non si passava in nessun modo Non si passava in nessun modo con questa squadra E poi tra l'altro tutto in penombra Uno stadio così brutto potevamo avere noi Assurdo Che poi è le due di pomeriggio, grazie Per il gioco L'avevo visto, l'avevo visto purtroppo Dai cominciamo ad attaccare, dai che questa volta dobbiamo passare Dai che questa volta li dobbiamo purgare per bene A questi qua, si vabbè con il pensiero magari E poi avevano un portiere mi ricordo, vorcodemonio, assurdo Prendete la palla, non dormite, non dormite che già questi qua hanno Dio in porta Chi prova PSV ad attaccare per fortuna la difesa, legge bene E interrompe l'azione, avversario appunto, ma questo è fallo Ma questo è fallo Ah dai, ma dai, è l'unica volta che ho visto a Dai da quando l'hanno nominato ai tempi Mamma mia che cazzo Madonna, madonna, non si può così, non si può Non sanno battere una cazzo di punizione nemmeno dalla nostra metà campo Mamma mia, guarda questo, guarda questo Ma tu non puoi, ma che cazzo di passaggi fa? Ma che cazzo di passaggi sono questi? Comunque che cazzo ha? Non si passa nemmeno da loro qua adesso Nemmeno in difesa si passa qua Sono più blindati di prima Vediamo se ci posso arrivare Attenzione perché lo posso saltare Mi devo solo accentrarsi, ci provo Eh vabbè, con Dio in porta Di certo questo tiro non poteva essere pericoloso Vediamo se riesco a superarlo Con il pensiero sì Super fuorigioco, incredibile Cazzo mi passa la palla così, vabbè Quando me la può passare, non me la passa E che così funziona qua Ci posso provare Porca puttana sto difensore del cazzo Attenzione a Lion, attenzione a PSV Attenzione a PSV, il portiere c'è Mamma mia Vediamo se riesco a correre verso La loro area di rigore Attenzione perché questo mi comincia a tenere La maglia Vediamo se riesco a saltarlo Mi accentro, prova il tiro C'è ancora il portiere Porca troia Oppure il portiere si ci mette Oltre alla difesa In mezzo di testa non ci arrivo Attenzione perché la palla è ancora nostra Ci posso provare Ancora c'è il portiere Ancora Vediamo se Riesciamo a tenere palla Vediamo qua Niente da fare con questi qua Proprio Attenzione perché è ripartito Il PSV in contropiede Ok ok Abbiamo recuperato la palla In un modo migliore Perché adesso possiamo ripartire Noi in contropiede Se magari si fanno vedere Anche i miei Ok Ok Vediamo se ci riesco a fare qualcosa Ancora il portiere c'è Ancora c'è il portiere La tengono pure La tengono pure Incredibile Siamo al 75esimo 76esimo Veramente 77esimo Porca troia Attenzione Attenzione PSV Attenzione Perché ripartono Loro Sono pericolosi Attenzione Non si vogliono fermare La metto in mezzo C'è la difesa Non dobbiamo perdere Tutto tranne la sconfitta Dai Non capisco Perché l'ha passata così Non capisco Non capisco Mamma mia Pure il gioco Si ci mette Bellissimo Questo recupero Dai Dai che ci sono avanti Ma vabbè Vai indietro Vai Vediamo se riesco a saltarlo Dai Dai che è nostra Dai che è nostra Dai Dai Sono qua Sono qua Dai Tullo di testa Go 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 Sì Ce l'abbiamo fatta Contro il PSV Questa volta Mamma mia Mi ha pure levato dal campo Non mi interessa però Abbiamo vinto Questa è la cosa importante Poi mi toglio il novantesimo Se è proprio scemo Sei Vabbè L'importante è aver vinto Questo mi interessa a me Perché adesso la classifica È questa qua Attenzione Che cos'è Adesso c'è la coppa Questa è la classifica 50 43 Siamo a più 7 Con 21 partite Giocate Ora abbiamo anche La coppa Abbiamo la coppa Abbiamo i quarti di finale Contro Niemegen Niemegen Raga Non chiedetemi Come si chiama questa squadra Perché nemmeno Lo voglio sapere Andiamo a vincere Questi Quarti di finale Portiamoci Alle semifinali Giochiamo anche sotto la pioggia Vabbè Attenzione perché Potevamo Attaccare Potevamo Vediamo se riesco a saltarlo Ci riesco Attenzione Attenzione Terreno super scivoloso Però ci provo lo stesso Dribbling assurdi Provo a metterla in mezzo Vediamo se ci provo Di testa Mamma mia Ci è mancata poco In 7 minuti È successo già di tutto In questa partita Ok Ok Perché sono libero Eh mamma mia La pioggia Però che fa scivolare la palla Crossamela a me Vabbè In ritardo la puoi crossare La prossima volta Dai Crossamela domani mattino Quando te lo chiedo Ok Vediamo se riesco a saltarlo Invece no Sono costretto a passarla Ci provo a tirare Niente Respinto La palla ancora mia Respinto Mamma mia Respingiamo anche noi A loro Non è che facciamo Che loro possono segnare Vai Tu che ti ho visto Vai E torna indietro Ma Buh Crossamela Ci sono di testa Ma Crossamela Vediamo Mamma mia Mamma mia Quanto sono scarsi Ci provo Deviata Ci provo da una super distanza Mamma mia Mamma mia Mamma mia Cosa ho fatto Assurdo Con la pioggia Tra l'altro Incredibile Incredibile È successa una cosa Incredibile Veramente Assurdo Un col così E dopo questa Io mi sento Veramente Il più forte Di tutti Eh Se mi butti per terra Così Però no Se ci provo Così dalla distanza Se erano Leggermente più alto Secondo me Entrava Veramente Devono avere Una statua in porta Per entrare così Vai tu Che ti ho visto Vai Provaci Mamma mia Ci provo di testa 2 a 0 E l'abbiamo chiusa Ma è ancora in testa Quel col di prima Incredibile Un col che Non è da tutti Alla del Piero Finisce qua il primo tempo Vediamo se in questo Secondo tempo Riusciamo A fare qualche altro Gol Magari Euro goal Come quello di prima Vediamo se me la pass Se me la passi a me Ma non loro Mamma mia Vediamo Adesso se riesco A saltarne qualcuno Qualcuno Significa tutti Tutti Li salto tutti Mi accentro anche E ci prova A giro Un altro Bel Gol Mamma mia Anche questo è stato Un bellissimo gol Non facile Non facile da qui Bello Anche questo Un altro bel gol Attenzione Perché me la riesce A passare In qualche modo Ci provo Deviata Deviata Me la passa a me Io da qui Posso solo Provarci Un altro Gol Un altro gol 4 a 0 Attenzione Perché adesso Si fanno più serie Le cose Vediamo Se me la crossi In mezzo Ci prova il volo Mamma mia La difesa Me l'ha intercettato Fuori gioco Invece no Invece no Io pensavo Che era fuori gioco Ah c'era fuori gioco Allora Fischialo l'anno prossimo La prossima volta Non lo so Grossamela Passamela almeno Eh non ci ho Non ci ho potuto provare Attenzione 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 La difesa Mamma mia La difesa però Niente da fare Palla nostra comunque Ciao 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 Ciao